Abba, Nagila, Abba, Nagila, Abba, Nagila, Bella, Sneha. Abba, Nagila, Abba, Nagila, cari amici poeti, di essere ancora qui, poi ci vedremo un po' per farci gli auguri di Natale. Adesso Popolo, se vuole, può cominciare a leggere le sue dure poesie, ok? Pollo, Yalla? Beppe, ti posso chiedere se lui dovrà leggere le due poesie una dopo l'altra? So, Paul, you will first read the first poem, and then Beppe will read the Italian version, and then you will read again the second one, and then Beppe the Italian version, and after that we will proceed with the others, and in the end you will read again the third one. L'ultimo essere umano. Vai, Paul. Det sidste menneske. Du må gerne blive her. Du må gerne sige mere. Der er ingen grund til at vende sig om for at spejle ingenting. Det er ikke landskabet eller temperaturforskelle, der holder dig inde. Døren lukker af sig selv, fordi nogen trækker vejret gennem huset. Demonstrationen er et hanegab.
i en tom institution, men alligevel fornemmer i mødet. Den folkemængde, vi aldrig så som en mulighed, går nu stille i tomme gader. Her er der intet at give efter for. Jeg tror, alle har en idé om, at Hønsegård er en konkurrencestat, når hegnet er det første sandsæde. De gitre rummede hviler og sårbad. Afmonterede monstrum, udbrændt motor, slukkede instrumenter og efterladte faner. Alt er besøgt af orme. Derfor står det sidste menneske, vi møder foran byen, som var det en busk. Et skafot af grene, der løfter en væsk. L'ultimo essere umano, il popolo, ti è permesso stare qui. Sentiti libero di dire di più. Non c'è bisogno di girarsi per non rispecchiare nulla. Non è il paesaggio, è la differenza di temperatura che ti tiene dentro. La porta si chiude da sola perché qualcuno respira attraverso la casa. La dimostrazione è alzarsi come il gallo all'alba. In un'istituzione vuota, ma ancora percepiamo l'incontro. La folla di persone che non abbiamo mai percepito come un'opportunità ora cammina tranquillamente nelle strade vuote. Qui non c'è nulla da vedere. Penso che tutti abbiano un'idea che l'allevamento di polli è uno stato competitivo quando la recinzione è la prima percepita. Le griglie contro cui poggia la stanza, mostruosità smantellate, motore bruciato, strumenti spenti e schede avanzate. Tutto è visitato dai vermi. Ecco perché l'ultimo essere umano in piedi che incontriamo sta di fronte alla città, come se fosse un cespuglio, un'impalcatura di rami che solleva una maschera. Polo. Ecco, Pollo la seconda, il peso di uno sguardo. Vai, Pollo. Pynten er glemt, net ved 3.2020. Grazie. Et dyr i buskagset lukker alle æsker efter sig. Lyden af metal og øjenkontakt hver gang et smil. Et blad, der giver sig afvikling af et menneskes gåskridt. Det egentlige fundament er den måde, dit beflytter sig fra hinanden. En kanal, der former skyer. Både smelt, der ikke tilhører lyden af mit hjerte. Jeg ønsker ikke at forstyrre og flagsplitten yderligere. Den er allerede fløjet videre i åndedræt. Jeg praler ikke med planeter, natur og os. Il peso di uno sguardo. Un animale nella boscaglia chiude tutte le scatole dietro di sé. Il suono del metallo, contatto visivo. Ogni volta un clic. Una foglia che lascia il posto ai passi di un uomo. Il vero fondamento è il modo in cui le poesie si muovono l'una per l'altra. Un canale che modella le nuvole, spaccature bagnate che non appartengono al suono del mio cuore. Non voglio disturbare ulteriormente il picchio rosso. Ha già volato il mio respiro. Non mi vanto dei pianeti. La natura arriva a un punto morto. Ecco, adesso ne colloca dall'Albania, da Tirana, può leggere due poesie ed io ne leggo la traduzione. Nicole. Leggerò in albanese la poesia sommersa da un sentimento. Esatto. In albanese. Sì. Prëmbytur nga një ndjenjë. Qillin tim vesh një re që sjell shi, shpirtin nga tretera që frym. Me vështrimin të në ringjallin, ndoshta rizgjohem, ndoshta ple. A ndihem më mirë unë apo ti? Je horizont që lëviz në pak hapsir, një hën e plot që del ditën për djerë, më djeg me një shikim e më rëmbend me një breng, por shpirtin më fshet në një qiell të ngrirë, në një mëngjes për tas, dhe shpirti im smundet të flasë për mbytur nga një ndjenjë. Grazie. Grazie a te. Un saluto a Ugo Spapai che è arrivato. Allora, le cascate si innamorano di sé, per gli occhi belli. No, no, sommerso da un sentimento. Non ce l'ho, c'ho sotto il balcone e le cascate si innamorano di sé. No,
La prima è sommersa da un sentimento. Adesso vedo un attimo, soltanto un secondo. Allora il secondo. Aspetta un attimo e vado a vedere. La seconda poesia è Le cascade si innamorano di sé. Ujvara dashuruhen me veten. Ujvara dashuruhen me veten, për syt e bukur, për syt. Për liqenit dëshirash që në shkretira mbeten, për shtektime vargjesh, ku ndihesh veti dyt. Ujvara dashuruhen me veten, për shpirtrat kureshtar prapa perdeve, për shtigjet nga zbret qieli në për uji, për ullë të virgjera ku hapen porta gjesh, për lumejt të verber që rëzohen pa buji. Ujvarët dashurohen me veten, për syt edhe për detin. Allora, le cascate si innamorano di sé, per gli occhi belli, per gli occhi, per laghi di desideri che rimangono nei deserti per migrazioni diverse, dove sente una seconda compagnia. Le cascate si innamorano di sé per le anime curiose dietro le tende per i sentieri, da dove discende il cielo attraverso l'acqua, per le strade vergini, dove si aprono le porte del sole, per i fiumi ciechi che cadono senza clamore. Le cascate si innamorano di sé per gli occhi e per il mare. Adesso leggo l'altra, grazie, quella che ho detto prima, sommerso da un sentimento. Una nuvola, sì, porta la pioggia, riveste il mio cielo, il vento che soffia disperde la mia anima. Rinasco dal tuo sguardo, forse mi risveglio, oppure dormo. Chi si sente meglio, tu o io? Sei tu un orizzonte che si muove in poco spazio, una luna piena che appare come un sole di mattina, mi fulmini con uno sguardo e mi rapisci con un tormento, ma nasconde la tua anima sotto un cielo irrigidito in un mattino indolente. Nemmeno la mia anima è in grado di parlare, sommersa da un sentimento. Ecco la poesia di Nicola Loca. Esso era Se legge le due. Ok. Glimpses of life. Carrying life's burdens like a child in the womb. Every heartbeat, every kick, a rhythm of joy in the shadow of pain. Never succumbing to sorrow, but holding steadfast, turning spurn into wisdom, like a sculpture chiseling stone. Each rejection, a whisper of growth, each loss, a chance to rebuild. Embracing it all with boundless love, not with hate, nor anger, nor indignation. For life's trials are but passing clouds, casting fleeting shadows on the soul. With open arms, let them drift away, and let the sun rise once more. Thank you. In italiano, grazie. Potete aprire i microfoni, Squarci di vita, portando i fardelli della vita come un bambino nel grembo. Ogni battito, ogni movimento, un ritmo di gioia nell'ombra del dolore. Mai cedere alla tristezza, ma restare saldi, trasformare il rifiuto in saggezza, come un scultore che scolpisce la pietra. Ogni rifiuto, un sussurro di crescita. Ogni perdita, un'opportunità di ricostruire. Abbracciando tutto con amore infinito, non con odio, né rabbia, né indignazione. Perché le prove della vita sono solo nuvole di passaggio che gettano ombre fugaci sull'anima. A braccia aperte, lascia che svaniscano e lascia che il sole sorga di nuovo. Grazie.
La seconda. Ok, la sì. Trovo un po'. If I had, I could do it, and if I could do it, I wouldn't do it. The human being, such a complicated species, always in search of the impossible. But when the impossible becomes possible, they no longer long for it. Whether for things, whether for feelings, whether for hate, whether for love, forever in search of oneself that they will never find. Ecco, allora, Ucco, buccio papai, yalla yalla. Senza traduzione, immagino. Ok? Via papà di leggere. Sì. Va, strada è alta per te. Lezuar, por hapi microfone. Quanto è bello tuo papà. Audio. Audio. Aha. Non so cosa sta facendo. Lui e la tecnologia sono una cosa sola. Vai. Che mbyll la camera, ba. Ah? Ti mbyll kamerën, do ta hapësh. Po s'dish ta hapas. E kja ty, ke video. Atë, bravo. Tani dëgjoj. Pa. Ciao. Okay. Ciao, brother. Hey, brother. I love you. My first poem is Matched Up Couples. Spiders and wasps, matched up couples, they make love on our eyelids. Guests of presidents sipping blood to the health of peace. Expecting parents, they dream of rocking their babies in our skulls. Cowabs and stings. Wedding flags wave above our tables, laden with lies and crimes. Yet still we complain of hunger. Perhaps something is wrong with our minds. This is my The second one is The Viennese Waltz. A kiss, slow and lumbering across the overpass, stretching, stretching through curving lips. Violins play the Viennese Waltz. Bodies twirl, embrace, then hold. Gliding, gliding at the intersection, chasing the outstretched highway of love. Mandolins hum the Viennese waltz. A smile soft, caught by the lover's heart. I run to welcome the catch. Choral voices sing the... Grazie. Ricorda a papà, era di mandarmi le poesie per il libro in italiano. Sara Capoccioni. Ero impreparato. Allora, qui per una volta leggo dei testi un po' di pochi anni fa. Sempre un po'. Fu vero amore, l'azzannarsi della carne, lo spruzzerio di carezze, il tocco fondo delle labbra, nello stacco a filo di saliva. Fu vero amore, senza uno specchio per sapere chi eravamo. Si procedeva a tentoni nella trincea che ci opponeva. Amanti nemici, a tratti felici, e gli occhi erano smarriti. Fu vero amore. Un'altra invece bellissima. È proprio totalmente diversa.
vado più perché. Imboccami d'amore, madre, che a bocche parche chiesi i tuoi baci negati. Tienimi intorno al collo come una fascia di Giorgetto, tienimi tra le braccia che le gambe non va reggendomi in questo dover correre nel mondo. Su queste labbra imprimi l'unico sorriso che abbia amato. E infine, madre, dagli occhi leva il buio senza fine della tua assenza. Grazie. Iva. Bellissima. Dalla California, Ivan. Ivan. Eccoci. California qui. Vibes. Prima. Bonds of childhood. Sul morto di mia madre. Bonds of childhood. A friend told me of his love for my mother when he was 9 years old. He said she treated him as if he were my brother and her son. I do not remember this some 67 years later, that my mother did one thing to make him feel that way. But I do remember that she was nicer to him, that is, she was less critical of my friends' behavior than mine. There was the time my boyhood friend and I said we hated each other. All my mother said was, get over it, go play in the park together. So it happened. We played together in the park that day, and afterward, my mother made us sandwiches. I did not see what was so special as we poked each other at the table. Legami di infanzia di Ivan. Un amico mi ha raccontato del suo amore per mia madre quando aveva 9 anni. Diceva che lei lo trattava come se fosse mio fratello e suo figlio. Non lo ricordo circa 60 anni dopo che mia madre abbia fatto qualcosa per farlo sentire così, ma ricordo che era più gentile con lui, cioè era meno critica nei confronti del comportamento dei miei amici rispetto al mio. C'è stata una volta in cui il mio amico d'infanzia e io, Cristo, che ci odiavamo a vicenda, tuttavia mia madre mi ha detto di superarlo e di andare a giocare insieme al parco. Così è successo che quel giorno abbiamo giocato insieme al parco e dopo mia madre ci ha preparato dei panini. Non vedevo cosa ci fosse di così speciale mentre ci stuzzicavamo a tavola. Ivan la seconda. Che seconda. Hey partner. There is love in partnership. That partnership that endures waves of bad fortune and even spectacular fortune. Especially that test when it is easy and no one is crying, not even for attention. And we did not need each other for the moment that never lasts. Grazie. Grazie a te. Ecco, adesso Maria. Sì, adesso voglio leggere un dialogo con Rupert. Sì. L'espressione ex sacerdote, adesso musicista della strada. Adesso leggerò lingua ucraina. Я зупинилася біля вуличного музиканта, який перебирав струни арфи. На вигляд йому було трохи більше 50. Він дивився на асфальт, наче згадуючи про щось. Я кинула монету в порцелянову вазочку, що стояла перед ним. Музикант підняв очі і уважно подивився на мене. Мене звати Руперт. Я все втратив в своєму житті. Я нічого не вартий і обов'язково потраплю до пекла. Його виснажені руки складали арфу в чорний поношений чохол. Все, що у мене залишилося, це музика. Тут він різко піднявся і раптом перекинувся на іншу тему. Як ти ставишся до Бога? Я трохи розгубилась від такого повороту, але відповіла, що вірю в вищу силу.
А я в молоді роки був священником. Бога я ставив у всьому на перше місце. Є Бог, і я, і все інше здавалося неважливим. Мирське не цікавило мене. Я дав обітницю безшлюбності. Чи не зарано? Я був твердо впевнений у тому, що ніщо і ніхто не зможе похитнути мою віру. Але людина, яка хоче багато сказати, але щось всередині її зупиняє, схоже на мильну бульбашку, яка от-от лопне, але все ще летить. Я звабив одну з парафіянок. Я не зміг подолати спокуси. В той момент я був одержимий дияволом. Я став пропащою людиною. Я хотіла його заспокоїти, що всі ми грішники, але ступінь нашої гріховності залежить від того, хто про це знає. Але Роберт навряд чи зрозумів би мене. Він жив у своєму світі. Був страшний скандал, про нього писали газети. Бідолах, він став жертвою людського осуду. Люди судять набагато жорсткіше, ніж Бог. Рупер досі судив себе, і сила його осуду над собою зростала з кожним роком. Ми одружилися, але сім'я відріклась від неї, і явився для неї єдиною опорою. У неї були такі перспективи, а я все але ж ви любили одне одного, а любов перемагає все. Я не була там впевнена, але вирішила, що таким чином дам ґрунт Руперту для подальшої розповіді. Так, спочатку ми були щасливі, але пізнавши свою кохану, я захотів пізнати інших жінок. Його понесла, і він же не міг зупинитися. Я сам їй зізнався усьому. Не йди за мною, я пропаща людина. Але я й не збиралася йти за ним. Йому не потрібні були мої втішання. Моя жалість була б йому огидна, адже я знала його таємницю. А ми завжди боїмося тих, хто знає про нас трохи більше, ніж нам би того хотілося. Grazie, Tizia. Grazie per averne scritto. Allora, mi fermai accanto a un musicista di strada che pizzicava le corde di un'arpa. Sembrava avere poco più di 50 anni, guardava l'asfalto come se stesse ricordando qualcosa. Gettai una moneta nel vasetto di porcellana che gli stava davanti. Il musicista alzò gli occhi e mi guardò attentamente. Mi chiamo Rupert, ho perso tutto in questa vita, non valgo nulla e sicuramente finirò all'inferno. Le sue mani esauste riponevano l'arpa in una logora custodia nera. Tutto ciò che mi è sembrato è la musica. A questo punto si alzò bruscamente e cambiò improvvisamente argomento. Cosa ne pensi di Dio? Rimasi un po' spiazzata da questa svolta, ma risposi che crede in una forza superiore. Io da giovane ero un sacerdote. Mettevo Dio al primo posto in tutto. C'era Dio e io e tutto il resto sembrava irrilevante. Le cose mondane non mi interessavano. Avevo fatto vuoto di celibato. Non era troppo presto. Era fermamente convinto che niente e nessuno avrebbe potuto scuotere la mia fede. Ma una persona che vuole dire molto, ma qualcosa dentro la trattiene. È come una bolla di sapone che sta per scoppiare, ma continua ancora a volare. Ho sedotto una delle parrocchiane, non sono riuscito a resistere alla tentazione. In quel momento ero posseduto dal diavolo e sono diventato un uomo perduto. Volevo rassicurarla che siamo tutti peccatori, ma il grado del nostro peccato dipende da chi ne è a conoscenza. Ma Rupert difficilmente mi avrebbe capito, viveva nel suo mondo. Ci fu un terribile scandalo, i giornali ne scrissero. Poveretto, era diventato vittima del giudizio umano. Le persone giudicano molto più duramente di Dio. Rupert continuava a giudicare se stesso e la forza del suo giudizio su di sé cresceva con ogni anno che passava. Ci sposammo, ma la sua famiglia la rinnegò. E io diventai il suo unico sostegno. Lei aveva tante prospettive e io ho rovinato tutto. Ma vi amavate e l'amore vince su tutto.
Non ero sicura, ma decisi che in questo modo avrei dato a Rupert un terreno per continuare il suo racconto. Sì, all'inizio eravamo felici, ma dopo aver conosciuto la mia amata, volle conoscere anche altre donne. Si lasciò trasportare e non riusciva più a fermarsi. Le confessai tutto lo stesso. Non seguirmi, sono un uomo perduto. Ma non avevo intenzione di seguirlo. Non aveva bisogno delle mie consolazioni. La mia pietà gli sarebbe stata ripugnante. Dopotutto, conoscevo il suo segreto e noi abbiamo sempre paura di coloro che sanno di noi un po' più di quando vorremmo. Adesso era la terza poesia, grazie. Era. Era. L'audio. Audio. Okay. È aperto. Ok, la seconda è un po' più corta. Sì. The knowledge of not knowing, such a rare quality, yet almost everyone presumptuously thinks that knows everything. The presumption of the human being in considering themselves God, labeling themselves omniscient without realizing that unawareness will lead them to omniscience. Thank you. Allora, grazie a te. Ukubuch papai, la terza. Ma poesia 3, tu non ti hapesh il microfono. Tani dhe gjoha. Pap. Dhe pap poesi. Edhe një të fundet. Po ku ta gjej? A lui ha preparato solo le due. E anche altri hanno preparato due. Ne ho chiesto tre. Ma lo stesso, stiamo bene insieme. E andate. Sta cercando l'altra. No, it's okay. Lui leggerà una poesia che ha letto anche altre volte. Va bene. Ok. The taste of life. Days spill down into the valley where darkness still raises its tents. Yet in this imperial expanse of lust, there are patches of cool, lush grass where an old woman tends an empty nest. Her eyes clear through drops of crystal tears. She is the fair lady who brought me to life. My lonely mother, so distant, far, beautiful and dear. A crown of gray hair etched with painful wrinkles. She beckons me to drink from life's well in her lap, drawing me beyond the thicket of clouds and blocks of ice. Thank you very much. Adesso Nicolo legge la terza poesia. Paul, please proceed with the third poem. In English? Yes. No, even in your mother tongue. No, I don't think there's an Italian translation on it. Opfyldt. Barnet rummer hemmeligheder, du aldrig vil kunne forløse i nat, hvor månens fejl er ar på din hud, borgen pakket ind i stilagser. Fulfilled. The child holds secrets tonight you'll never be able to release.
the effects of the moon, a scars on your skin, the citadel surrounded by scaffoldings. Bene, adesso Nicolò, Nicolò, la terza poesia. Sotto il balcone, post balcone. Sotto il balcone. Ie tembrëmjes bien pirtas deri te shkallët, posht balkonit janë shkurret, janë drurët, janë honet, posht balkonit janë ftonjët, janë mollët, janë muzat, janë krojet, janë dalgët e jonit. Ie pas ie deri te shpati fundit, janë druajtjet, dridhjet, shirat, në dyshjet, ekuacionet. Janë dimrat, janë rënjet, janë ngritjet. Posht balkonit janë muzat, në degët e ftojt janë duar, që për ty ja kpusin lullet limoni. Grazie. Grazie. Felice. Sotto il balcone, le ombre della sera cadono ripide sulle scale. Sotto il balcone ci sono i cespugli, gli alberi, i precipizi. Sotto il balcone ci sono le mele cotogne, sono mele, sono le muse. Sono le fontane, sono le onde del mare Ionio. Ombra dopo ombra, fino all'ultimo pendio. Sono le paure, i tremori, le piogge, i dubbi, le equazioni. Sono gli inverni, sono le cadute, sono le risalite. Sotto il balcone ci sono le mura. Sui rami di mele cotogne sono le domani. Che per te al limone ti sappano i fiori. Grazie. Adesso Ivan con la brevissima poesia Nella stanza. Terza. In the distance, the 45 hours spent on the train was nothing but a rip in our nearness. The same as an argument taking place on the divan, causing even greater distance. Grazie. Grazie. Nella distanza, le 45 ore trascorse in treno non sono state altro che uno strappo alla nostra vicinanza, come una discussione sul divano che ha causato una distanza ancora maggiore. Grazie, Sara Capoccioni. Ciao, Beppe. Dimmi se vuoi tre righe, qualche rigo in più, scegli tu, dai. Vabbè, faccio proprio la minima, vabbè, scelgo la più corta delle corte. Fiele d'amore, in fiale sottili, d'uso quotidiano. Benissimo. Un breve di così non si poteva. Allora, hai superato anche papà. ma papà è difficile da superare. Allora. Abbiamo completato, grazie a tutti, ci vedremo adesso poco prima di Natale per farci gli auguri. E ricordatevi che sono single, quindi la proposta di matrimonio per Eva o Maria o Sara vale lo stesso, ok? Proviamo tutte le tue proposte. Sono eterno, ho ucciso tutte le malattie. Ti abbraccio tanto. Un abbraccio, un bacio. Ciao. I just woke up.